tutti piangono per le culle vuote, vedete? Piange anche il Corriere della Sera, guardate che paginata. In Italia mai così pochi figli. Tutti piangono, tutti. Mi pare che si era messo a piangere anche il nostro presidente Sergio Mattarella. Anche Mattarella è tanto preoccupato per le culle vuote, capito? Sì, tutti a piangere per le culle vuote, però in questa stupenda paginata del Corriere della Sera si parla del presente. Si dice che siamo soltanto una sessantina di milioni, si dice questo, mica si dice com'era quando è stata unificata l'Italia, e nel 1861 in Italia c'erano soltanto 20 milioni di abitanti, ora siamo il triplo, tutti a piangere. Presidente Sergio Mattarella, io ti voglio tanto bene, caro, ma anche tu ti sei messo a piangere, Presidente, andiamo, su. Devi ricordare, Presidente Mattarella, agli italiani, che quando è stata fatta l'Unità d'Italia nel 1861, eravamo una ventina di milioni. Io nel riassunto di questo video metto i dati dell'Istat, io ipotesi non fingo, Presidente Mattarella, io sono questo qua, Presidente Mattarella, Questo Corriere della Sera, e cosa aspetti Corriere della Sera a recensirlo, questo libro, a recensire questa opera storico-mitologica? Corriere della Sera, ma che cosa aspetti? Che sono paginate da fare? No, me lo dice il direttore, che quando è stata fatta l'Unità d'Italia eravamo a 20 milioni, sì e no? Poi i tempi del povero Duce, anche il povero Duce si lamentava tanto per le culle vuote. Eravamo una trentina di milioni ai tempi del povero Duce, adesso siamo 60 milioni. Vabbè dai, Presidente Sergio Mattarella e al Corriere della Sera, io dico, leggete subito questa opera storico-mitologica e così capirete come vanno le cose a questo mondo. Siamo 60 milioni, Corriere della Sera. Mi pare che siamo pure in troppi, non ti pare Corriere della Sera? Ma che aspetti Corriere della Sera a recensire questa opera storico-mitologica che parla del passaggio dal matriarcato al patriarcato? A te Corriere della Sera, al Presidente Sergio Mattarella e a tutti voi tanti cari saluti da Serafino Massoni. E non piangete più, non piangete, perché siamo pure in troppi, siamo...